Non è, non ci compri come chi là. Chi ha plavago? Mettisi dentro. Dai! Ah, questa è una cattura che vale la pena di fare. Bello. Complimenti al pescatore. Complimenti al pescatore che ci ha creduto fino alla fine, nonostante tutti gli altri stavano pescando con l'esca. Lui l'ha preso con un artificiale che un altro poco è grande quanto il pesce. Guardate che artificiale è attaccato questo sgombro. Metticelo vicino. Guarda. Ha attaccato l'artificiale di tutto rispetto. Bravo. Grazie.